L'11, il 12 e il 13 maggio a Fossombrone ci sarà il trionfo del carnevale, quindi una rievocazione storica piena di eventi, piena di contenuti, piena di storia. Noi da 18 edizioni facciamo questo evento e vi aspettiamo perché l'evento è pieno di cose, avremo giochi tra quartieri, avremo 1200 figuranti in abito come nel 1559, delle locande dove proporremo menù rinascimentali, degli artisti di strada, insomma questi giochi tra quartieri che prenderanno via tutti i tre i giorni, delle importanti novità per i bambini, animali vivi, persone che vanno a fare il cantastoria, che fanno gli stornellatori, trampoli, fuoco, didattica per i bambini, quindi tante tante novità che quest'anno abbiamo nuovamente messo insieme con l'aiuto di tutti i quartieri e di tutte le persone che danno una mano alla Prologo Forum Sembroni, quindi noi siamo pronti per il trionfo del Carnevale e speriamo insomma che è pegnato. È un programma molto ricco con anche delle novità, inizia venerdì 11 alle ore 18 con la struttura delle locande in cui potrete degustare tanti menù ricorosamente rinascimentali, il sabato alle 14.30 sfirano tutti i quartieri con i portocolori che sono quelli che fanno i giochi e tanti popolani, in corso Garibaldi c'è il mercatino rinascimentale, tanti mestieri che fanno vedere gli usi e i costumi, siamo di una volta. Alle ore 21 abbiamo il corteo storico, cioè il cardinale Giulio Dallorovere esce dal suo palazzo e insieme ai nobili va incontro al fratello Giudobaldo che viene a trovarlo. La domenica si riparte sempre alle 14.30 con il corteo di tutti i castelli e qui sotto c'è anche il corteo dei nobili. Poi verso le 18.00-18.30 abbiamo il clou, cioè la corsa all'anello tra i cavalli. E poi c'è la prenazione di chi vince il palio, sia dei bambini che degli adulti. Tutto il più possibile in sicurezza, in armonia, perché ci teniamo a che questa sia una manifestazione per le famiglie, per adulti e bambini, tutti insieme per trascorre una serata in allegria. Il programma dettagliato è sulla pagina Facebook di Coloca Porno Sempronio, del trionfo del carnevale, quelli del carnevale storico e ci siamo anche su Wikipedia.